Come detto in serie di presentazione, quest'anno vi avevamo promesso che avremmo raccontato anche le storie dei gentleman e dei driver professionisti che vedrete in pista, anzi che vedete tutte le sere in pista, quindi oggi partiamo subito da Matteo Zaccherini, gentleman. Matteo, partiamo proprio dall'inizio. Quando hai iniziato a correre, com'è nata questa passione? La passione è nata inizialmente da proprietario, ho iniziato a comprare dei cavalli, a seguire i miei cavalli in giro per le piste, poi qualche mattina andavo a vederli lavorare e un Daniele San Germani, che era un driver in voga allora e che ha purtroppo dovuto smettere per un problema fisico, e mi disse: ma dai, prova ad attaccare qualche cavallo. Iniziai ad attaccare qualche cavallo, vedi che ero abbastanza portato e da lì è stata un'escalation di passione che mi ha portato a correre un paio d'anni nell'ippodromo privato di Monte Chiarugolo, in provincia di Reggio Emilia, finché dopo non ho potuto prendere la licenza ufficiale e iniziare a correre nelle piste ufficiali. Tra l'altro, appunto, hai collezionato tanti successi. Quante corse più o meno hai vinto? Da quando ho preso la licenza avrò vinto già circa 600 corse, secondo me, anche se ne ho vinte un centinaio anche a Monte Chiarugolo, che per me contano anche quelle perché erano difficili anche quelle da vincere, però sì, ufficiali 600 circa. Invece di Frustini d'Oro? Frustini d'oro 4, ho vinto 4 frustini per ora. E la vittoria che ricordi con più piacere? Ovviamente tutte le vittorie sono belle da ricordare, ma te ne chiedo una in particolare. No, dai, te ne dico due, dai, concedimi la licenza di dirtene due, perché te ne dico una in Italia e una in Francia. Una in Francia con Ramses Doudon, il Prix de Saint-Claude, che prima che cambiasse la formula era considerato un po' il campionato europeo dei gentleman, e lo vinsi da outsider con un cavallo allenato da Nicolò Venturi, Ramses Doudon, il giorno prima dell'Amérique, quindi immaginati la coreografia che c'era, 10.000 persone all'ippodromo, sventolare il tricolore sul palco, eccetera. E una alla quale tengo particolarmente è la vittoria qua dell'Anna Maria Grassi, che è un po' il super frustino gentleman organizzato dalla Cesenate, e l'ho vinto un paio d'anni fa con Poker Face HBD, anche lì da outsider. Quella in Italia è stata la vittoria che per ora mi ha dato sicuramente più soddisfazione. Invece c'è stata una sconfitta che ancora hai dentro, insomma una sconfitta che non hai digerito. Sì, c'è una sconfitta che purtroppo non mi potrò mai più prendere la rivincita. Nello specifico guidai l'Inde di Casei, preparata da Goccia d'Oro, una campionessa, insomma, che ha dato anche Axel Rose, per dire, anche da fattrice ha dimostrato la qualità che avesse. Da favorita in un Federnat a Napoli vincemmo la batteria, che non ci venne nemmeno troppo bene, in modo facile, e ci presentammo in finale da favoriti nettissimi. La corsa ci venne molto meglio che in batteria, ma la cavalla non rese tanto, anzi rese poco, la doppia prova, il caldo eccetera. Purtroppo proprio in finale non si è stati competitivi. Vincere un Federnat è una cosa già che ti capita raramente in una carriera, vincerlo con l'India di Casei sarebbe stata una cosa indimenticabile, niente, non lo è stato. Comunque passiamo adesso all'ultima parte, poi ti lasciamo alla tua serata. Quali sono i tuoi progetti futuri? I miei progetti futuri, limitatamente a quella che è comunque il nostro settore, insomma, il ridimensionamento oramai continuo del nostro settore, quindi mi limito anch'io nella limitazione del settore, dico che tutto quello che viene è di guadagnato. Vediamo, spero che la passione e l'energia che per ora non mi è venuta meno continui ad essere così. E dopo, sai, i traguardi uno se li pone, chiaro, magari il frustino di quest'anno, magari un'altra bella vittoria all'estero, quelle sono cose che ti prefiggi mano a mano, ma di base c'è che devi sempre comunque avere della grinta e della voglia di andare avanti, perché sennò non hai neanche voglia a pensare alla vittoria dopo. Bene, ringrazio Matteo Zaccherini e dalle scuderie per il momento è tutto.